Rieccoci, primo Iter Pares, appuntamento al lunedì, gruppo TV7, come di consueto vi ricordo siamo in diretta sulla pagina Facebook, vi ricordo tra l'altro che ovviamente siccome siete tutti a casa al mattino noi alle 10:25, minuto più, minuto meno, vi facciamo una mezz'oretta di ginnastica che si chiama ginnastica in salotto, vi sintonizzate, se siete lì a casa, sintonizzate Triveneta, canale 12 per chi vive ovviamente in Veneto, 13 Friuli, 14 in Alto Adige, insomma andate al nostro sito www.gruppotv7.com e troverete tutti gli orari e le nostre frequenze, andate lì e vi mettete, seguite la nostra istruttrice e così potete fare ginnastica rimanendo in salotto e guardando TV7 Triveneta. Elisabetta, perché ho molte cose, Elisabetta, ho Denis, ho messaggi, andiamo con ordine, Elisabetta per prima, via. Elisabetta dalla redazione, ci sono novità, Elisabetta? Io ti farei vedere questi dati diffusi da Azienda Zero, quindi relativi al Veneto. Sono dati aggiornati alle 8 di questa mattina. Come puoi vedere complessivamente c'erano 3.149 soggetti positivi, di cui 747 sono stati dimessi, 1989 sono attualmente ricoverati e ti faccio vedere a fianco la percentuale, 64% uomini e 36% di donne. 356 sono in terapia intensiva e se guardate come cambiano la disposizione degli omini, insomma le proporzioni sono queste, 17% donne e l'83% uomini. Sono deceduti 413 persone e di queste insomma il 40% è donna e il 60% uomo. Male, perché dopo chiederò al dottor Crisarà perché succede questo, quindi modernamente perché l'uomo ha l'età più avanzata, poi mi spiegherà. Messaggi, andiamo con ordine. Messaggi, poi abbiamo una telefonata, mi diceva Denis, interessante, andiamo con i messaggi, andiamo a leggere un'altra serie di 4 e noi negozi di abbigliamento dove lavoriamo un anno prima per organizzare come facciamo, le nostre cose scadono, non abbiamo nessun aiuto, come la mettiamo? Anche qui ovviamente lo Stato dovrebbe dare un contributo e i vestiti ovviamente l'anno prossimo non ci sarà una moda nuova, ci sarà la moda di quest'anno, io mi auguro, però ovviamente dovete vivere attualmente e quindi mi auguro che lo Stato capisca questo e dia un contributo importante per tutte queste attività. Andiamo nel messaggio successivo. Se con un semplice esame del sangue si riesce a capire se una persona ha già gli anticorpi, perché magari ha preso il coronavirus in forma lieve o asintomatica, potrebbe uscire da casa e tornare al lavoro senza causare pericolo per nessuno? Vuole rispondere rapidamente, dottor? Assolutamente no. Assolutamente no. Andiamo avanti. Questa è una risposta molto sintetica ma comprensibile. Può essere che in futuro il coronavirus vada a sostituire quella che comunemente oggi chiamiamo influenza, dottor Crisarà? Anche questo no. Anche questo no. Andiamo avanti. Perché i cantanti non cominciano a fare concerti in streaming? Sarebbe un buon modo per dare un po' di serietà alle persone. Maria, è vero anche questo, però in streaming lo fanno già più di qualcuno, ovviamente il problema è che chi organizza gli interessi, il fattore economico diventa un attimino più problematico, però credo sarà anche questa una strada, mi diceva parlando Zed, che potrebbero intraprendere per un breve periodo. Telefonata Denis che abbiamo? Sì, esattamente Giorgio, abbiamo il signor Gabriele che ci chiama da Castelfranco Veneto, ci ha chiamato in precedenza quando si parlava di mascherine, della difficoltà a reperire mascherine, insomma lui in poche parole, ma ora ce lo spiegherà meglio, dice che ha una piccola azienda, produce mascherine però sostanzialmente non riceve ordini, quindi chiediamo conferma al signor Gabriele, è così? Buonasera signor Gabriele. Buonasera a voi. Allora, mi diceva Danny, ho sentito che lei produce mascherine, però nessuno gliele chiede. No, il sistema è un po' diverso. Noi abbiamo un'azienda con sede legale a Mestre. Succede questo, una settimana fa eravamo fermi con lavoro e abbiamo cominciato a produrre. Mi scusi, un'attività, che tipo di attività? Noi produciamo, lavoriamo un po' in conto terzi, diciamo, ecco via. Va bene. Facciamo diversi tipologie di lavori e ci siamo messi, fatto sta a costruire queste mascherine. Abbiamo cercato inizialmente di metterle in vendita nei siti internet, però abbiamo notato che sono tutti bloccati perché ci sono state delle truffe, in pratica questi siti non accettano vendite di mascherine.
Allora, ma mi scusi, io credo che per vendere le mascherine, lo dico, credo ignorante, può aiutare il dottor Crisarà, ci voglia un'omologazione per poterle vendere. Non è che uno domani mattina costruisce le mascherine e può metterle in vendita, ci vuole un'omologazione, un'azienda, presumo, le dico. No, l'azienda abbiamo tutto noi. Il materiale, TNT. Ma quante ne producete al giorno e che tipo di mascherine producete? Noi possiamo produrne 8.000 al giorno. 8.000 al giorno non è un brutto numero, eh. No. E che tipo di mascherine? Dircelo qua terra, identica alla grafica, un po' diversa, abbiamo i lobi un po' più alti, di centimetri davanti e in pratica il materiale è quello, la stessa roba. Io non so dove dir di andare, però so che Franceschi è andato in regione, io non so se potrà andare anche lei e chiedere perlomeno, dottor Chisar, ne produce 8.000 al giorno, è un numero abbastanza... Sì, il problema è che da quello che ho capito, se sono come quelle di Franceschi, non sono mascherine. Infatti, se lei nota, li chiamano schermi, non le chiamano mascherine, perché, sì, esatto. Perché le mascherine chirurgiche, che sono quelle più banali, hanno dei criteri precisi costruttivi, che non sono neanche quelle di Franceschi. Sono degli schermi... Correttamente schermo protettivo si chiama. Esatto. Vabbè, quindi però c'è sempre qualcuno che le mette le pompe. Guardi, che io sappia, adesso, ed è un'esperienza di stamattina, il Presidente è assolutamente attento a realtà che producono queste cose. Le lo dico perché, a testimonianza, noi sempre nel nostro modo di arrangiarci abbiamo trovato un'azienda. Sì, no, so che voi siete già coperti. No, ma non siamo coperti per niente. È un'azienda del Padovano che si è riconvertita insieme a noi a fare gli schermi. No? Sì, la conosco. Appena l'ha saputo il Presidente ha telefonato. Certo, guardi, se il Presidente ci sta ascoltando, però domani mattina eventualmente chiami l'assessore alla sanità della Regione Veneto, la Lanzarin, spieghi il progetto, quello che voi fate, io credo che sicuramente prenderà in forte considerazione. No, perché linea di massima, no? Io chiedevo se avete magari voi qualche contatto da poterle vendere al di fuori del Veneto, essendo già abbastanza coperto il Veneto. Va bene, domani mattina, guardi, chiami qui in redazione, faremo parlare con chi di competenza e cercheremo di darle una mano, va bene? Sempre a questo numero posso chiamare? Sempre a questo numero, può chiamare sempre a questo numero, sì. Domani mattina, perfetto, dopo le 9:30, alle 10, insomma. Come? Vi ringrazio infinitamente perché è un peccato buttarle. Va bene, no, va bene, domani mattina fa uno squillo qui in redazione, alla nostra televisione, e cercheremo di indirizzarlo per la strada giusta, tutto qui, va bene? Benissimo, verso che ora vi posso chiamare? Verso le 10 più o meno, quando vuole, domani mattina, l'orario di lavoro. Grazie della telefonata e ovviamente cercheremo di trovare una soluzione, perché abbiamo collegato Ivan Totaro, che lui adesso ci spiegherà cosa sta facendo qualcosa di interessante ovviamente per i bisognosi di questo coronavirus. Vediamo, eccolo qui, lo vedo collegato. Buonasera, buonanotte Ivan, come meglio vuole definire. Vuole raccontarci quello che sta facendo? Buonasera direttore, ma la nostra è una storia bella di solidarietà, secondo me una bella storia da raccontare perché è fatta di ristoratori che fino a prima di questo tragico evento erano concorrenti e che in qualche maniera si sono uniti per affrontare questo momento di grande difficoltà. La nostra storia nasce da una chat che si è creata in maniera praticamente spontanea per condividere tra di noi delle informazioni e a breve si è trasformata nell'idea di andare col nostro apporto, dare il nostro apporto di ristoratori ai medici e agli infermieri che in questo momento sono impegnati negli ospedali. E quindi giornalmente ogni ristoratore del gruppo produce quello che sappiamo fare meglio, quindi cuciniamo le nostre pietanze, diciamo le migliori che abbiamo, e le doniamo gratuitamente a medici infermieri di tutti gli ospedali di Padova. Ecco, come fate, come avviene questa operazione Totaro?
Diciamo che c'è un confronto quotidiano sulla chat dove ognuno si mette a disposizione, quindi alcuni ristoranti funzionano, altri ristoratori consegnano, ci sono nomi della ristorazione padovana molto conosciuti, dal Caffè, l'Enotavola Pino, il Tola Rasa, Radici, che la lista è lunghissima perché siamo praticamente ormai diventati quasi un'ottantina di ristoratori che coesi riescono a portare questo contributo. Oltretutto io credo che sia quasi un esperimento sociale questo, perché è un gruppo di persone che si trova in questo momento in grande difficoltà, come tutti chiaramente, dove la nostra parola d'ordine è aggregazione e invece in questo momento bisogna stare a casa e il nostro contributo lo volevamo dare comunque. Ecco, che territorio, Totaro, che territorio riuscite a coprire con queste, ovviamente, con questa opera davvero che merita una lode, ecco, che territorio coprite? Diciamo che tutto Padova, arriviamo fino ad Abano, serviamo il 118, la Croce Verde, l'ospedale di Padova, insomma devo dire che oltretutto le richieste continuano ad arrivare perché man mano che si sparge la voce tra i medici devo dire che c'è una forte richiesta, anche perché portiamo quel momento di normalità a persone che stanno vivendo una tragedia. Ecco, senta Totaro, no, prego, concluda pure, l'ho interrotta, concluda pure. No, per noi è un atto diciamo, dovuto a persone che stanno guerreggiando e quindi l'idea di portare un semplice pensiero è un modo anche per sdebitarci insomma, da parte di tutta la comunità. Ecco, quindi... Senta Totaro, nel congedarla, nel ringraziarla di quello che sta facendo, se qualcuno ha bisogno, cosa deve fare, chi deve chiamare? Noi abbiamo prodotto una pagina web che si chiama www.padovanonsiferma.it e siamo su Lo ripetiamo, una pagina... aspetti, www.padovanonsiferma.it, ripetiamolo, www.padovanonsiferma.it. Prego. È aperta ad altri ristoratori che vogliono partecipare a questa iniziativa. Abbiamo aperto una pagina Facebook e devo dire che continuiamo a ricevere richieste da parte degli ospedali, ma anche adesioni da parte di altri ristoratori che man mano stanno insomma, in qualche maniera conoscendo la nostra iniziativa. Grazie Totaro, in bocca al lupo e complimenti ancora. Grazie direttore. Allora, prima andiamo a vedere, perché poi ci sono molti volontari in Caroteri, sicuramente fa qualcosa di molto importante per quanto riguarda questo coronavirus. Ritornando invece sul problema sanitario, dottore, allora lei ha detto prima che questa non potrà mai essere un'influenza, perché ha detto così? E poi era contrario anche a quello che diceva la dottoressa di epidemiologia, mi sembra. No, allora, non è questo il virus che porta l'influenza stagionale. Ha detto potrebbe diventare come un'influenza. Non potrebbe diventare perché hanno storie diverse, hanno proprio vite diverse. Il virus stagionale è praticamente sempre lo stesso, che ha un mutamento ogni anno. Questa è un'altra cosa, come è stata la SARS, come è stata... le altre influenze. Il discorso non è che non sono d'accordo, io ritengo che non devono passare messaggi strani, cioè faccio il tampone e anticipo la diagnosi, o comunque facendo il tampone mi evito di andare in ospedale. Non è così. I tamponi sono importanti e sono fondamentali soprattutto per capire le dinamiche, tant'è che si è capito facendo tanti tamponi che non è vero che tutti quelli che hanno il coronavirus sono sintomatici, cioè hanno sintomi. Certo. Si è visto che c'è tantissima gente che va in giro ed è perfettamente sana. Ed è da qui l'importanza che nasce il discorso della chiusura in casa. E vedendo questo, facendo i tamponi, ma una volta che la popolazione si è isolata, la necessità di fare tamponi a tappeto comincia a cadere. Vanno fatti in situazione... È stato importante quello che è stato fatto prima, perché si è riusciti a capire la dinamica.
Quindi, perché abbiamo... Ma senta, ma perché muoiono più uomini che donne? Per il semplice motivo che anche a parità d'età gli uomini proseguono, per esempio, hanno dei fattori di rischio maggiori delle donne, perché in quell'età, per esempio, la bronchite cronico-ostruttiva o l'enfisema polmonare, che sono malattie professionali o soprattutto da fumo di sigaretta, trovano dei polmoni meno, è una delle spiegazioni, trovano dei polmoni meno in grado di sopportare l'impatto. Ecco perché c'è più alta l'incidenza per gli uomini. Esatto, perché le donne sostanzialmente sono, a parte che più resistenti, le donne sono più sane. Quello che si sta vedendo, per esempio, è che la diffusione del fumo sta aumentando nelle donne e diminuendo negli uomini, quindi le rende come dire, altrettanto vulnerabili. Senta, finisce questa storia, mi auguro il più presto, del coronavirus. Nel terminare questa storia, gli scienziati, i virologi e chi prende le decisioni dirà alla gente: senti, uscite, potete iniziare a camminare con le giuste precauzioni. Ecco, succederà, facciamo un tempo, ottobre, novembre, settembre, prima che arrivi meglio è. Ma quanto ci vorrà per dare una sicurezza alla gente che non ritorni più? Quando arriverà il vaccino? Oppure, secondo lei, con i medicinali che stanno studiando ora tutti i vari laboratori, potremmo far sì che ci sia una certa sicurezza? Non so se sono stato chiaro. Sì, è stato chiaro. Allora, la certezza avverrà col vaccino. Quindi nel momento in cui riusciremo a fare una vaccinazione di massa, quello darà garanzie sul... Quindi ci vorrà ancora un anno, più o meno? Insomma, ci voleva già un anno all'inizio, siamo un po' più ottimisti, ci vorranno 8-9 mesi. Sì, 9 mesi. E quindi quello cosa. Sicuramente se si riesce veramente a trovare dei farmaci che danno questa, cioè che riescono nelle fasi iniziali a bloccare le complicazioni, perché la polmonite è una complicazione dell'infezione da coronavirus, e quindi ci sono queste situazioni. E poi c'è sempre il discorso che se, è quello che sta succedendo in Cina, quando il problema si risolve, l'importante è fare attenzione alle infezioni di rientro. E quindi ci sarà un periodo non di isolamento stretto come questo qua, ma sicuramente un altro periodo di attenzione, soprattutto di sacrificio, va bene, per quello che verrà dall'estero. Ma senta, quando è che io potrò uscire con lei a cena e sedermi vicino? Beh, con tutto il rispetto, non troppo vicino. No, adesso sono a 3 metri. No, sto scherzando. No, sì. Ma io credo che se tutto va bene con l'estate, se non succede niente al sud, secondo me si può tornare ad una vita quasi normale, ma tutto dipende... Quando? Secondo me verso metà dell'estate. Verso metà? Sì, secondo me però... Cioè metà dell'estate per lei quando è metà? Luglio, agosto? Perché è importante poi... Per me la metà è agosto. Senta, e quindi la gente potrà andare in spiaggia? Ma, ripeto, con le dovute attenzioni. Cioè, vedremo la gente in spiaggia, scherzo, in questo momento con la mascherina diventa abbronzato tutto tranne... Sì, vabbè, quello è un'esagerazione. No, secondo me con le dovute piccole attenzioni si potrà fare. Ma il tempo sarà legato a quanto saremo diligenti adesso. Guardi, io non sono uno che ama le costrizioni, tra l'altro... Lo so detto già da lei, io spero che da questa storia si capisca che cosa significa quando qualcuno per decreto ti chiude in casa. Qui c'è stata un'emergenza sanitaria, una settantina d'anni fa, c'erano 3 personaggi, uno in Italia, uno in Germania e uno in Unione Sovietica, che ti chiudevano dentro per decreto. Quindi già riflettere su questo. Certo. Però la cosa importante è capire che in questo momento è fondamentale non uscire. Io osservo il mondo perché devo star fuori per il mio lavoro. Sabato, vicino al mio ambulatorio, sembrava sagra. Io non capisco perché si debba continuare a fare la spesa necessariamente sabato mattina e non anche lunedì,
il martedì. Dove ce l'ha lei il laboratorio? All'Arcella. All'Arcella. Quindi l'Arcella era un... Quella zona lì era tra l'ufficio postale e un piccolo supermercato che c'è lì. Sabato mattina sembrava... Ecco, È il ritmo. È così. Invece prima della pubblicità le faccio vedere... l'abitudine. Prima della pubblicità vi faccio vedere nel mondo come sono le varie piazze. Andiamo a vedere questo servizio. Arriva, arriva. Vediamo se arriva. Arriva, mi dite se arriva oppure no. Dennis, mi fate sapere se arriva il servizio di vedere le piazze del mondo come sono messe. Eccole qua. Ecco, vi abbiamo fatto vedere anche le piazze di tutto il mondo, le più importanti, avete visto che desolazione, e sperando di rivederle al più presto strapiene. Andiamo in pubblicità, poi abbiamo collegamento con Parigi tra poco.